cosa pensa praticamente il più chiaramente possibile sul tema alleanze? Dunque, primo, il tema delle alleanze deriva da un altro tema che viene prima. Io penso che il mio partito, più che definirsi partito d'opposizione, dovrebbe definirsi e dovrà definirsi come partito di alternativa, perché il concetto di alternativa contiene sicuramente il concetto di opposizione, non sempre il concetto di opposizione contiene il concetto di alternativa. Quindi il compito di una opposizione democratica è fare l'opposizione e preparare una nuova scelta per gli elettori. Questa impostazione porta a dire che c'è bisogno anche di non far da sé, anche se penso che questa impostazione sia quella che può far crescere il mio partito, ma certamente non può far da sé un partito e quindi deve rivolgersi in modo generoso alle altre forze, quelle che ci sono, e cominciare da quelle che sono in Parlamento, dicendo ben chiaro che da adesso in poi, per quel che ci riguarda, la gara fra noi, la nobile gara, non è chi grida di più. La nobile gara, perché gridare siamo capaci tutti, se serve gridiamo. La nobile gara è a chi dà il contributo maggiore per costruire un'alternativa, perché il più anti-berlusconiano di tutti è quello che riesce a mandarlo a casa e a preparare un'altra cosa. Questo per me è il più anti-berlusconiano. Ora, non si fa dalla sera alla mattina un'operazione così, vedo tutte le difficoltà, i problemi, però io credo, cominciare le forze che sono in Parlamento, che sono l'UDC di Pietro, che sono all'opposizione, su temi come quelli della democrazia, che subisce in questo periodo delle deformazioni importanti, sui temi economici e sociali, si può ragionare. Io ho in testa anche, per essere chiaro, che noi dobbiamo, per altre forze che sono, diciamo, nella società, non sono in Parlamento, forze politiche, formazioni civiche, ambientaliste, sinistra e libertà, cioè posizioni che possono avere un rapporto programmatico con noi, si tratta di riprendere un filo di dialogo, no? Questa fu l'ispirazione dell'Ulivo, che io vorrei in queste misure riprendere con altre forze tipo Rifondazione Comunista. Non c'è prospettiva né interesse reciproco a fare alleanze in vista di prospettive di governo, ma ci può essere una discussione sui temi della democrazia, della riforma elettorale e anche convergenze programmatiche a livello regionale e locale, laddove la cosa può apparire chiara. Però non l'alleanza di governo, per intenderci. Non l'alleanza di governo, che non è nessuno dei due sta ponendo questo problema. Ma quando lei dice al centro e di Pietro, insomma, l'impressione è che siano due possibilità incompatibili. Ho capito, però bisogna che a un certo punto, via via, ciascuno prenda le responsabilità.